Sto riprendendo il finito i rasogli di uomo Questa è la soddisfazione che un piccione mangia una lingua di gatto C'è quasi una vendetta Piccioni e lingue di gatto Ma poi che muta viene un piccione c'è? Non so se stiamo dovevo parlare, vero? Ciao piccioni, non ho più niente Andatemene, gli odio